L'11 febbraio celebravamo l'ultima domenica del tempo ordinario. Dopo i 40 giorni di Quaresima e i 50 giorni di Pasqua abbiamo celebrato la solennità della Santissima Trinità, la solennità del Corpus Domini. Celebriamo oggi la 10ª domenica tra l'anno. C'è una parola che lega le 3 letture bibliche odierne: la paura. Da che cosa deriva questa paura? Da che cosa è originata? Per la prima lettura, essa deriva dalla vergogna. Per la seconda lettura, essa proviene dalle tribolazioni. E infine per il Vangelo, essa deriva dal tentativo di ridurre l'opera di Cristo a dimensione satanica. E non si vorrebbe che fosse. La pagina evangelica odierna si colloca all'interno di una controversia fra Gesù e i farisei. Il brano di oggi è un trittico. Esso è delimitato dalla menzione di una folla e dei familiari di Gesù, all'inizio e alla fine. La pericope centrale mostra l'attività dei scribi di Gerusalemme che intendono distruggere la reputazione di Gesù e la risposta che Gesù dà loro. In poche parole, il brano ci presenta un triplice atteggiamento assunto verso la persona di Gesù dai suoi contemporanei. Esso diventa paradigmatico di ogni atteggiamento futuro e perciò anche di quello di ciascuno di noi. Innanzitutto viene menzionata la reazione imprevedibile dei parenti di Gesù, che vedono in lui un rappresentante scomodo per la famiglia, alla quale non sembra fare buona pubblicità lo scalpore che egli suscita intorno a sé. I parenti di Gesù affermano che egli è fuori di sé. Poi, fra le righe, emerge anche la reazione dei scribi.
Di questi nemici giurati di Cristo vengono riportate due espressioni ben distinte, tanto che si sarebbe tentati di attribuirle a due gruppi differenti. L'uno che accusa Gesù di essere posseduto da Belzebul, l'altro di scacciare i demoni per mezzo del principe dei demoni. Le due accuse non sono sinonime. Un posseduto non è un esorcista, ma può diventarlo se il demonio che lo possiede agisce attraverso di lui sui propri simili, soprattutto se questo demonio non è altro che il loro capo supremo, cioè Satana, come indica la replica di Gesù al versetto 23. È quello che succede nella composizione di Marco, che stabilisce così il legame con l'accusa di follia mossa dalla famiglia. Al rimprovero che egli scacci i demoni per mezzo del principe dei demoni, Gesù risponde innanzitutto con l'immagine del regno e della casa divisa, per convincere l'avversario con una riflessione generale. La premessa di questa riflessione generale è il fatto che esiste un regno di Satana e che Satana non ha interesse a distruggerlo. Un regno diviso in se stesso, come pure una casa divisa in se stessa, non può reggersi. Con una espressione più moderna si potrebbe parlare di una famiglia, ma il senso è chiaro. Dove si è costretti a fare assegnamento l'uno sull'altro, bisogna tenersi saldamente uniti. L'immagine della vittoria sull'uomo forte offre già una risposta positiva. Gesù ha il potere sui demoni. Egli è il più forte, colui che vince l'uomo forte. L'immagine stessa è presa da Isaia 49, versetto 24, e qui viene impiegato solo per illustrare il potere di Gesù. Infine, viene ricordata la nuova famiglia di Gesù, che egli è venuto a creare, che non si fonda sulla carne e sul sangue, bensì sul fare la volontà di Dio. Gesù afferma che nel regno di Dio non contano i vincoli naturali. Il rapporto che dà all'uomo di entrare in comunione con Gesù e di realizzare con lui un incontro di salvezza è la fede. Essa è accoglienza di Cristo in quanto inviato di Dio, un'adesione che non rimane
a livello intellettuale, ma coinvolge la persona del credente e diviene quindi attuazione fedele della volontà del Signore. Qual è l'insegnamento da trarre? Tutto l'agire di Gesù, le parole che dice, i segni che compie, tendono a fare nascere nell'uomo che lo incontra, lo ascolta e lo vede operare dapprima almeno un interrogativo sulla sua persona, così carica di mistero e insieme così umana, per poi condurlo progressivamente mediante l'esperienza ripetuta di tale eccezionalità a credere che realmente in lui Dio si fa presente e si manifesta. Il regno che Gesù è venuto ad inaugurare consiste nell'accoglienza della sua persona. Il regno che Gesù è venuto a inaugurare è realmente l'ingresso di un nuovo criterio di giudizio e di legame con tutto. È l'avverarsi di quello sguardo nuovo di cui parla Paolo nella seconda lettura, che non si fissa sulle cose visibili, che sono di un momento, ossia inconsistenti, ma su quelle invisibili, eterne, cioè vere. Di fronte alla realtà del regno annunciato da Gesù, noi siamo tentati di ripetere l'atteggiamento talvolta dei farisei, che rifiutano di ascoltare la parola di Gesù. Di fronte alla realtà del regno annunciato da Gesù, noi siamo tentati di ripetere anche l'atteggiamento dei familiari di Gesù. Noi, come loro, potremmo dire di conoscerlo, di fare parte della sua cerchia. Potremmo dire che abitiamo a casa sua, che sappiamo quali sono le sue abitudini e i discorsi che lui fa, ma non vogliamo dare la nostra adesione al suo messaggio. A che cosa ci chiama questa domenica? Oggi siamo convocati attorno a Gesù per udire la sua parola. Cosa ci resta da fare? Non ci resta che oggi coniugare il verbo avere. Non abbiamo paura di Cristo, non abbiamo paura di accogliere Cristo e di accettare la sua potestà. Apriamo, anzi, spalanchiamo le porte a Cristo per riprendere il grido
grammatico di Giovanni Paolo II all'inizio del suo pontificato. Buona domenica a tutti.